Ma secondo te sta maglietta mi ingrassa? No, per niente. Vabbè, ho capito, mi ingrassa. Oh, che bella che sei oggi. Ma sei seria o sei ironica? Raga, non fatemi foto. Raga, veramente, mi sto innervosendo, non sto scherzando. Oh, raga, guardate che ridere sto video. Ma perché quello mi guarda? Raga, qualcosa in faccia. Oh, tutto bene? No, togli la storia, sono uscita malissimo. Ma non è vero. Mi fate innervosire, veramente. Oh, che bella quella collana. Ma è una presa per il culo, non sto capendo. Dai, raga, facciamo una foto. Io spero torni l'obbligo delle mascherine, così mi posso coprire sta faccia di merda. Guardate che bella quella ragazza. Ma non è giusto, raga. Oh, ma se domani andiamo in piscina? Ma te sei pazza? Oh, togli sta storia, veramente. No. Vabbè, io ti denuncio. Raga, foto. Ma stai bene?